vuoti tra pezzi inutili spazi come una ballerina tu eri per me ti vedevo nell'oscurità sensuale tu eri per me come un ballo era il tuo ondeggiare una trapezista equilibrista che è caduta fuggire dai sogni miei spazi inutili sono questi spazi vuoti di te e tu serena eri già tutto per me